Al Colalillo il Matelica batte il Boiano per 2 a 0. Lo scontro tra due neopromosse, la squadra del Boiano e la squadra del Matelica. Un incontro tutto a pannaggio della squadra ospite, come lo dice lo stesso risultato. Al quarto minuto, prima azione pericolosa per gli ospiti. Parte in velocità Staffolani e Sabatino riesce a deviare in angolo. Al ventiquattresimo ancora Staffolano, tutto solo, manda alto da buona posizione. Al ventisettesimo, Curto taglia molto bene in aria dalla destra, il portiere esce con il petto e riesce a deviare. Al ventinovesimo, prima sostituzione per gli ospiti. Esce per infortunio Staffolani, l'attaccante più pericoloso. Al suo posto entra Cognini e Matelica, che sicuramente perde l'uomo di maggior peso. Al trentasettesimo, vantaggio per gli ospiti, realizzato da Moretti, con un colpo di testa che beffa Silvestri. Al quarantesimo, di Lullo, buono il colpo di testa, che viene fortunosamente deviato in angolo da Ercoli. Al quarantaquattresimo, Panico viene trattenuto in aria, ma riesce a colpire di testa e manda alto. Nel secondo tempo, al sesto, debbile conclusione di Cacciatore, parata da Silvestri. Al settimo, arriva il 2-0 per gli ospiti. E' bravo questa volta Cacciatore, ad approfittare di una indecisione della difesa di casa, fa tutto da solo e mette la palla in rete. Al nono, esce Mastropietro, al suo posto entra Capoano. Al sedicesimo, ancora Cacciatore, manda di poco fuori da buona posizione. Al ventiduesimo, esce nel Boiano Curto, al suo posto Migliorelli. Prova a cambiare qualcosa, mister Berlinghieri, ma il risultato non cambia. Al trentasesimo, Panico ci prova dal limite, respinge il portiere ospite. Al quarantaquattresimo, ancora Panico, pericoloso dal limite, manda alto. Una brutta partita per il Boiano, come dice lo stesso risultato. Un Matelica che certamente fa una bella figura. Un Boiano con il morale a terra sin dall'inizio della gara e man mano con il trascorrere dei minuti è peggiorato. Problemi da risolvere in società per cercare di riportare morale a questi giocatori.